I'm off my car Io non cado regà Oggi non cado Rimettetemi bene per favore Grazie Darkness Sarite con sta trombetta Vai vai non siamo gli ultimi Hanno fatto un mega incidente pure laggiù regà Allora È iniziata leggermente male La larguita Eccolo il creatore Vai aiutiamoci con questa scia La larga distanza è in fine di due Perché dura sempre un 20-25 minuti C'è scritto Vediamo Quindi abbiamo tutto il tempo 191 check stavolta Sicuro dura 20 minuti Su Sarà infinita regà Una larga Super Mega Iper Infinita Ok Fino adesso è sea shark Tutto regolare Basta che non mi ha messo 400.000 km con lo sea shark Non si recupera mai Bazzetti Cos'è messo Ok Gira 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 Dai sta scia Macbass Dammi questa piccola scema Lo superiamo così Wow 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 Regà quasi Superato? Ottavo Ottavo sì E ora l'uomo superava qui Ci ho provato Regà a fare un sorpasso epico Ma non è riuscito Non è riuscito Regà Così? Ci infiliamo qua dentro Ci ho provato Nooo No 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 Regà questo non doveva succedere Pure te hai saltato Pure un altro hai saltato il check Sì Ok almeno non sono unico Oh macchine Bello bello Volevo guidare regà Cos'ho preso I faretti Troll Andiamo andiamo Oh aiuto aiuto regà Ok Pericolosa l'Italia Eravamo abituati con lo sea shark Regà Ok che stanno a combinar qui Olè Mi sa che ha messo tanto GP Bello Spettacolare Dai corri corri Mini break boost Ci è venuto Allora No Ce n'era un altro lì No no Non facciamo niente qui Qui salta la macchina Qui possiamo No Niente Qui Oh Lo potevo fare pure lì No Non viene Non viene Mi sa che Dita lì GTO E 4x4 Se non mi sbaglio Però qua possiamo fare così Oddio Dopo aver registrato Due mystery box E fare una gara Vi giuro È totalmente Un'altra cosa Stranissimo Tipo Sembra così Che c'ho le mani De ricotta Qui da Stanno tutti qua i primeri Venite Venite qua Vabbè passa Ok Via via tutte le scemie Perfetto Perfetto Zitti Ci è andata di lusso Regà Veramente di lusso Allora Darkness Seventi Mattag Primeri Stanno tutti vicino Sì sì E con quelle corvette Il gruppetto Si è un po' Distrutto Regà Recuperare Sarà un po' Complicato Ok Poche volte abbiamo fatto Questa strada così Sempre al contrario Di solito Ok Dobbiamo fare attenzione C'è un cambio veicolo Sì Outlove Regà Oh il mio Outlove Mi ha dato Meno male Meno male Ok I primeri Stanno qui Possiamo stare Sereni E proseguire Per questi bei 191 check In prima persona Regà Oh mio dio Ok Aiuto Oh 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 Siamo vivi Sono andati fuori però Perché devo guidare In prima persona No Potevo tagliare lì Occhio Mi attacca Aiuto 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 Siamo tutti vivi Ok Oh Però con ste sci Non frena Potevamo tagliare Non ho capito Cosa era Sto accessorio Regà Secondi E scappa Seventi Dove Dove Vorrei sapere Sono dove Giro a prima Italy Non mi ricordo Che c'era scritto Una descrizione Arca distanza Infinita 2 Seashark Ottlov Mostro City Chi è che mi ha spinto Ah Citymaster Belle le curvette Montagnole qua Regà Ce l'hai modificata Ce l'hai modificata Mi sa di no Credo di no Regà Io voglio trovare Qualche park Perito a piedi Regà Chi è che ci siamo Chi è che ci siamo Chi è rica Alli concentrati No c'è spuglio Eiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaia Cambio veicolo Deveste Bella la deveste Andiamo andiamo Oh darkness State un po' più larghi Ok Dove è andato No andati in acqua Non si sa che è combinato Allora aiutiamoci con questa scia Oh già 44 check Oddio per quanto girato Violento Stavo per beccarlo in pieno Se qui ci aiutiamo La scendiamo lontanissimissimissimissim La miseria non riesco anche a prendere io Sta scia Perché ho preso sto boost strano Non l'ho capito raga Sinceramente non ho capito Occhio Allagato Non lo so cosa è successo Ok siamo quasi a un quarto di gara raga Un quarto Assurdo Sta arrivando pure il creatore Ok Mamma mia Pericoloso Pericoloso raga Ok c'era mandati pure l'altra volta Di qua raga No la stessa non è Non ho giocato la 2 Non credo Non credo No il percorso era differente Sì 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 Credo proprio di sì Se non scrivono i messaggi di GTA Almeno si spera Oh mio dio Ok Perfetto Ci siamo già passati qui Andiamo Però eravamo con un altro veicolo E là siamo volati di sotto Eccolo che riadoro Ok Bella su Ah ha messo No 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 Regà è nuova È nuova È nuovissima la larga Ok Qua Vieni Un gheretto Vieni Perfetto Prosegui Tutto Alla Perfezio E la miseria Perdonami Ciao sui Potresti andare Di questa Sì sui Andiamo Andiamo Fatti qua Frena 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 Ok 62 Ci dobbiamo fare Tutta lo Santos Se non mi sbaglio Usate R1 Ma io posso Levere di qua Sui Vabbè Uguale Ah Ok Aiaiaia Salto il check Non è a lungo Raggio Andate Andate Tranquilli Non vi dovete preoccupare Tanto la Chiarerita È lunghissimissimissima Regà Bella L'Italy Quanto mi piace L'Italy Regà Volo Supra Per di là Non è stato Possibile E' successo Un leggero Disastro Andiamo Andiamo Volevo fare tutte Quelle curvite Pulite Non è stato Possibile Non frena Ok Andando da su Di giri Abbiamo perso Un po' di velocità Perfetto Ok Ci siamo tutti e tre Sì sì Mi sa che la gara La faremo solo Noi tre A questo sospetto Regà È tutto rettilineo Lasciamo un po' il gas Così prendiamo scia Sta combinando Ingritto Non si sa Che sta A combina Regà Vedete Vedete E' ancora che fa Destra e sinistra Dietro Darkness Oh Non la prendo Nemmeno io Così Così Ascia Mi addio Pericoloso Ok Deveste Buono Che era Senza collisioni Frenate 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 Che è veramente Pericoloso Siamo tutti Vivi Incredibile Che fa così Dietro Dietro Una macchina Di darkness Ancora Non ho capito Regà Tutti Lo stesso Glacson Aiuto Sai che ora Dobbiamo ritornare In città Credo di sì Siamo ancora Vivi Povera Mgretta Aspettiamolo Darkness Poverino Ok Andiamo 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 Perché ci sono state Un po' di spintarelle Incidenti strani Quindi Mi sembrava Il caso Proseguire Anche se si recuperano Due secondi Con la Deveste Arrivata Lo dico Ultra easy Ok Ancora gli altri Stanno dietro Ok Ah no Ecco Arrivato Arrivati Andiamo Andiamo Aia Le marciapiede Zitti Ok Perdonatemi Vabbè Era uguale Regà O tagliavamo così E facevamo la curva là E' uguale E' uguale Ok Siamo tutti e quattro Qui Mi hanno pizzicato Rimettete bene E la miseria L'abbiamo rimesso bene Andiamo Andiamo Che sta l'aria Tutti quanti Ok Non c'entravi niente Durante l'incidente Ok Stiamo ricompattando Piano piano La chiararita Oh Oh No Non girare Per Dilla Ho preso Quel muretto Non ci voglio Crede Ok Non ti ho toccato Perché c'è stato L'effetto Che ha toccato Tipo Andiamo Andiamo Come se qualcuno Va lungo Con questa curva Di solito Vanno tutti lunghi No Tutto regolare Ok No Ce la facevi A passare Lì Oh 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 Drift Drift Mamma mia Seventi Che ci faceva lì Non ci staccavi più niente Non ci sto capendo Nata Club No No Club Non devi scrivere Ste cose Aiuto Andiamo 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 Riga L'allio Veloce Frena Meno male Riga Meno male Perché pensavo Che era come L'altra Se noi entriamo Al contrario In quella via Praticamente Possiamo tagliare Di più Che ce l'ho Sderrato Mentre là C'era un bel paletto Ok Perfetto Perché Credo che Non siamo Tanti Tanti Nel gruppetto Che è ancora Più bello All'altra All'altra Abbiamo questa bella scia Che paura Che paura L'altra Un po' più Darkness Un po' di boost Ci serve All'altra Ce la facciamo entrare tutti senza guai? Combinando darkness Oh Ok Andiamo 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 Ok Su Non è giusto Qui trollano Tutti De la mentele Ce stanno Oggi Vallo C'è più qua Aiuto Prendo la palma Mamma mia Ancora rimbalza Comunque Questa Vitali GT O Raga Dritti Dritti Ok Cori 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 Aiuto Dove? Di qua Perdi qua Perdi qua Raga Mamma mia Quanto siamo primeri Ok Tutte perfette Queste curvite Le dobbiamo fare Raga Non so perché Ho girato così tanto Lì Olè Olè Ci siamo Forse un'altra parte In montagna C'è Ok Perdi qua Mamma mia Raga Ci ho avuto un attimo Di paura Perché la volevo fare Al massimo Con la curva Però Non so se Se è possibile Con l'Italia In GTO Ok 123 Check Poco Possiamo tagliare Ma poco Tipo così Perfetto Che ogni tanto Cioè Mi era successo Che avevo tagliato Troppo E c'è tipo Un tossetto Lì Non conviene Ok Ok Bella pulita Questa parte L'abbiamo fatta Ok Ok Ancora primeri Bello Aiuto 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 Cosa abbiamo Qui di bello Deve essere Ok Questo ci dà La mano Per andare Più veloci 133 Quindi teoricamente Mancano 4 minuti Da come ha descritto In Gretta Ok Qui mi sa Che è tutto Rettilineo Quindi mi recuperano Credo proprio Di sì Ecco Noi stiamo Delicati Tranquilli C'è Seventi Darkness In Gretta No Sanalupu Piano Stanno arrivando Stanno arrivando Dobbiamo mantenere Questa bella Primera Riga Andiamo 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 Belli veloci Perfetto Non ci conviene Tagliare nello sterrato Un pezzettino Sì dai Vedete che dosso Che c'era Solamente Seventi Hanno fatto un incidente Là mi sa Allora Ok C'è la parte In montagna Riga C'è quel Mini GP Di collina Adesso Ah no Sbagliato Ci voglio Crede Riga Incidente Strano Andiamo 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 Che dobbiamo Recuperare Ok Vieni qua Seventi Dove scappi Dove pensi Di andare Chiudo Ok ok Dobbiamo fare Incidenti Strani Siamo vivi Ci va bene Ci va bene Oh aiuto Ok Italy GT Oh raga Corri Corri Italy Bella Veloce Italy Un piccolo Breakboost Mi è venuto Riga Ok Vado tanto Stare qui Speriamo che non sia Solo rettilineo Ma ci sia Tipo un mini GP Verso il traguardo Riga Ok Eccoti Andiamo Andiamo Tutto il resto Della gara Non ho idea Di dove sia Non si sa Riga Ok Mamma mia Quante scia Ok Ok Non si può tagliare No Non ci conviene Oh mio dio Non so Quello che stava Per succedere Riga Che hai Andiamo Andiamo Oh Mannaggia Riga Presa eventi Ha fatto un incidente Andiamo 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 Non è la prima volta Che faccio un incidente In quella zona Riga Sti paletti Ok Ma dobbiamo fare Tipo una curva V È un male che ho visto Della mia No No Questa spinta Non ci voleva Riga Andiamo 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 Uno mi doveva aspettare Quello che mi ha spinto Non tutti Ok Gentili Gentili Quasi finita Ce la giochiamo tutti Con la sea shark Ma non c'è Ma non mi gira Ma io dico Riga Stavo a girare A tre ore E niente Non mi dire che finisce C'è con lo sea shark No non credo Non credo Che larga Infinita Super Mega Infinita Ah no non c'è Ci stanno le partime Sai che la finisce Credo di si Oh per Per noi Check La poteva fare 200 check point Che zitti Che ho preso il ritmo Delle onde Oh c'è il ritmo Delle onde Darkness Ok Buono Andiamo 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 Ok Che arida Facciamo attenzione Pericolosissimo Riga Ok Belli primeri Qui mi superano Restiamo larghi Che è meglio E poi stringiamo Tutto quanto E facciamo un sorpasso Così Mamma mia Però non l'abbiamo Sorpassato Peccato Ci riproviamo No Rimaniamo Shia Oh Eh Si fa lunghi Con la Shia Riga Si fa veramente Lunghi Ok Riga Superate Quello Che vi conviene È finita Il creatore Non può Vincere Riga Darkness No No Riga Potevo Potevo Fare un po' L'infame E buttarli fuori Però non dovevo Mamma mia Che larga Infinita Riga Comunque sia Se vi è piaciuta La larga distanza Di Stavo dicendo Di Darkness Di Emgret Lasciate un bel Mi piace Iscrivetevi al canale E noi ci becchiamo Al prossimo video Bello E noi ci becchiamo E noi ci becchiamo